Beh, è cambiata molto, è cambiata in meglio per tanti aspetti, perché una parte del sogno dei cosiddetti padri costituenti dell'Unione Europea è andata realizzandosi e inverandosi. Un po' è cambiata anche in peggio, perché tante aspettative sono rimaste un po' deluse, disattese. Occorrerebbe un rilancio da questo punto di vista e finalmente pare che nell'ultimo periodo ci sia una ripresa di attenzione nelle sensibilità comuni dei Paesi membri in modo particolare. Persino la Gran Bretagna, che sta ritornando sulla propria decisione della cosiddetta Brexit, potrebbe darci qualche positiva sorpresa in appresso. Si è chiesto proprio negli ultimi giorni uno slittamento della decisione al 30 giugno, significa che c'è qualcosa che si muove e io penso che un lavoro come quello che si sta facendo in questi giorni, primavera dell'Europa, ecco, sia indicativo. Oggi è il giorno di ingresso della primavera e quindi qui a Caserta, con grande sensibilità, con grande attenzione, si è deciso da parte degli organizzatori di Vincenzo Girfatti, della stessa amministrazione locale e del sindaco, di dare vita ad un'iniziativa che punti al coinvolgimento delle scolaresche. È un'iniziativa che più ampiamente si produce in tutta Italia in questi stessi giorni, che combacia tra l'altro con le imminenti giornate del FAI, quindi con una caratterizzazione sui temi dell'ambiente, uno degli aspetti tematici su cui l'Europa si è molto spesa, dando una serie di indicazioni ai Paesi membri e cercando di guidare le politiche per l'ambiente in modo intelligente e sano. Io sono stato per tanto tempo partecipe di una serie di indicazioni, prima perché quando ero Presidente della provincia per conto dell'UPI sedevo nel Comitato delle Regioni, successivamente mi candidai e venni eletto al Parlamento Europeo nel 2004, completati i miei 2 mandati alla Presidenza della provincia di Salerno, iniziai questa fantastica esperienza. Io pensavo che fosse una cosa così distante dai cittadini e soprattutto distante da chi come me, venendo da una dimensione del fare, una dimensione gestionale, potesse trovare poi difficoltà di approccio. Invece non ebbi nessuna difficoltà, ripeto, dal punto di vista dell'inserimento, proprio dai primi giorni, forse perché mi trovai in buona compagnia con tanti colleghi che, venendo dalla stessa esperienza, forse nutrivano gli stessi dubbi, le stesse perplessità, che poi immediatamente furono sciolti nel lavoro di ogni giorno, nel lavoro parlamentare, nelle aule del Parlamento a Bruxelles come a Strasburgo, nelle commissioni, nei gruppi parlamentari. E però quella era una stagione particolare, la stagione nella quale si parlava addirittura di una Costituzione, anzi per meglio dire di un trattato che istituisse una Costituzione per l'Europa. Quel sogno poi è svanito, nel senso che c'è stato un fervore di iniziative, la convenzione che era presieduta da Giscard d'Estaing con una delle vicepresidenze italiane affidata a Giuliano Amato, poi nel tempo si è impantanata sui temi relativi alle radici cristiane dell'Europa, la discussione è andata sfilacciandosi finché poi il miraggio di una Costituzione europea è rimasto tale, è rimasto un miraggio ma non ha trovato una sua pratica applicazione. Ci sarebbe stato bisogno per un passo decisivo verso un'Europa vera, un'Europa che fosse non soltanto una coalizione di Stati, ma anche un soggetto politico forte, che cioè acquisisse una sua soggettività politica, e in questo tempo mi auguro, precedente le elezioni del Parlamento europeo, sia un tempo utile per rilanciare questi temi almeno sul versante nazionale, nella speranza che i governi nazionali e quindi i governi dei Paesi membri, in particolare per quanto ci riguarda quello italiano, compiano dei gesti un po' più decisi, meno diffidenti nei confronti dell'Europa. L'Europa serve ai cittadini ed è giusto che i cittadini avvertano anche questa doppia cittadinanza,
la cittadinanza del proprio paese, nel nostro caso la cittadinanza italiana e la cittadinanza europea, perché sono titolari di diritti anche in Europa, sono titolari di diritti che sono sanciti da una carta, che è un documento fondamentale, che è quello della Carta dei diritti dell'Unione Europea, che è stata scritta e sottoscritta nel 2000 a Nizza, solennemente dal Consiglio dei Ministri e dei capi di Stato e di Governo, dalla Commissione Europea e dal Parlamento Europeo, quindi tutti e tre gli organismi, tutte e tre le articolazioni dell'Unione Europea in quella circostanza dotarono i cittadini europei di questa carta che forse ancora troppo pochi dei cittadini europei conoscono. La scuola è un veicolo potente, come lo è l'università, come lo sono gli enti locali, e questa alleanza che attraverso l'idea della rappresentanza italiana della Commissione Europea a Roma è stata stipulata intorno al programma, intorno all'iniziativa per l'appunto Primavera dell'Europa, che oggi a Caserta vede un suo momento di articolazione, direi un bell'inizio. Un inizio della primavera, e non solo dal punto di vista stagionale, ma ci auguriamo anche dal punto di vista politico e dal punto di vista della riaffermazione dei diritti in Europa. Secondo me non si tratta di credere nell'Europa un po' di meno, si tratta di capire che siamo Europa e si tratta di investire nel proprio paese, rischiare, scommettere su se stessi e sul mondo che ci circonda. Nello stato attuale delle cose diventa molto difficile chiaramente avviare questo tipo di ragionamento e di discorso per una serie di problematiche che conosciamo fin troppo bene, a maggior ragione stando nel sud Italia. È una sfida che ci si pone, è una sfida che dobbiamo raccogliere. Si tratta secondo me di credere nell'Europa rimanendo in Italia e ragionando sul fatto che l'Italia comunque rappresenta una parte del cuore dell'Europa.